Buongiorno a tutti, porto il mio saluto a questo importante evento organizzato congiuntamente da Confartigianato, ANAEPA Confartigianato Edilizia e Confartigianato Veneto. Avrei voluto essere presente fino all'ultimo momento, ho cercato di conciliare gli impegni istituzionali con l'impegno che avevo preso con voi. Ho dovuto alla fine ricorrere alla tecnologia. Ci tenevo comunque ad esserci perché credo che queste siano occasioni speciali per affermare il ruolo fondamentale che Confartigianato esercita per contribuire a creare quelle situazioni di contesto che permettono alle imprese di operare, dando voce al mondo imprenditoriale, rappresentando certamente interessi particolari, avendo sempre e comunque a riferimento l'interesse generale del Paese. Il ruolo dei corpi intermedi è stato sempre uno dei fondamenti della Repubblica e ciò è stato dimostrato ancora di più in questi anni di emergenza sanitaria e sociale e ci rincuora il passaggio del nuovo Premier che ne riconosce l'importanza, sta a noi darne conferma. Credo che oggi risulti ancora più necessario per ricostruire una solida relazione delle istituzioni con i cittadini e le imprese, anche per favorire una ricucitura nel rapporto fiduciario fra imprese e istituzioni, messo spesso a dura prova, come nel caso emblematico della gestione degli ecobonus. Infatti il settore delle costruzioni sconta una battuta di arresto dovuta all'instabilità del quadro normativo di riferimento. Solo negli ultimi 4 mesi abbiamo registrato 18 modifiche normative. Su questo aspetto il nostro impegno prioritario va quindi proprio nella direzione di trovare le soluzioni per liberare le imprese dai crediti incagliati, nei cassetti fiscali non gestibili nel mercato bancario e per scongiurare il conseguente fallimento di migliaia di imprese. Impegno necessario anche per riattivare il mercato della cessione del credito e far ripartire i cantieri con norme stabili che garantiscono quella continuità che fino ad oggi è stata assente. Qualche passo avanti è stato fatto con l'ulteriore cessione e i chiarimenti sulla responsabilità solidale del cessionario, ma la macchina va rimessa in moto. Si ritiene inoltre necessario definire una posizione di prospettiva sul meccanismo della cessione del credito. Abbiamo notizia circa una serie di ipotesi per rendere strutturali i bonus, modificando la percentuale e selezionando il target di riferimento. Vedremo le proposte. Ad oggi stiamo chiedendo innanzitutto una proroga e quindi la possibilità di utilizzare oltre l'anno 22 la quota di credito d'imposta non ancora fruita. E poi altro argomento è l'abrogazione del requisito dell'attestazione SOA nel settore privato per la fruizione dei benefici relativi alle detrazioni in edilizia. 2 provvedimenti che ci permetterebbero di avere un po' di respiro. Nell'ambito pubblico l'impegno è serrato per cercare di avere un codice dei contratti pubblici che metta finalmente al centro il rapporto contrattuale fra impresa e stazione appaltante. La nostra ambizione è di contribuire ad avere un testo libero dai pregiudizi verso le imprese e che permetta finalmente la corretta spendita delle risorse pubbliche con piena soddisfazione dei cittadini. Entro l'anno 2023 ci sarà il nuovo testo che dovrà recepire i principi contenuti nella legge delega, fra i principali vi ricordo quelli a noi più cari, inclusione delle micro e piccole imprese, che si realizza attraverso la suddivisione in lotti, il divieto di sorteggio, pratica che negava il principio di qualificazione delle imprese, e l'affidamento degli appalti alle imprese di prossimità. Ho messo il chilometro zero all'ultimo posto nell'elenco perché di questa richiesta desidero sottolineare l'importanza che ha per la pubblica amministrazione. Affidarsi alle imprese del territorio che possono con continuità e tempestivamente prendersi cura dei beni e del territorio, preservando una straordinaria ricchezza, e la ricerca che verrà presentata oggi quantificherà tale consistenza sul territorio veneto. A questo aggiungo che oltre a quello che gli altri possono fare per noi, vi è tutto un lavoro che insieme possiamo fare per recuperare competitività e mercato. Credo che la nostra forza, che deriva dalle nostre straordinarie singolarità, possa essere valorizzata se mettessimo insieme in modo strutturato le nostre singole competenze in un processo di aggregazione di imprese. Sono convinto che sperimentando anche quest'altro modello imprenditoriale
le opportunità di fare impresa sarebbero veramente tante. Le possibilità ci sono e con i lavori di oggi daremo un contributo a mettere un altro tassello che avremo, spero presto, modo di sviluppare. Un ringraziamento quindi a tutti coloro che partecipano a questa giornata, relatori, partecipanti, organizzatori. Approfitto anche di questa occasione per ricordarvi che vi aspetto numerosi il 22 novembre alla nostra Assemblea Pubblica Nazionale. È un momento importante, è un momento in cui fare vedere, ribadire la nostra identità di micro e piccole imprese, di artigiani, che soprattutto in un momento, in una fase delicata e importante di questo Paese, vogliono ribadire il loro impegno a fare un'attività che non è solo di rivendicazione sindacale, di difesa dei diritti, ma anche un'attività in cui vogliamo partecipare a pieno titolo, non solo come attori economici, ma anche come attori sociali, in un quadro di responsabilità che oggi ci deve vedere in prima fila. Buon lavoro e buona giornata a tutti.